Preghiera per il Natale Ti voglio adorare, Gesù, mio Salvatore Nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. Amen Gesù, dolce bambino, tu sei ricco di amore e santità Tu vedi le mie necessità Tu sei fiamma di carità Purifica il mio cuore da tutto ciò che non è conforme al tuo cuore santissimo Tu sei la santità increata Ricolmami di grazie fecondatrici, di progresso vero nello Spirito Vieni Gesù, ho tante cose da dirti Tante pene da confidarti Tanti desideri, tante promesse, tante speranze Ti voglio adorare Ti voglio baciare in fronte, o piccolo Gesù, mio Salvatore Voglio darmi a te per sempre Vieni, oh Gesù, non tardare oltre C'è te il mio invito Vieni Vieni, oh Gesù, non tardare oltre Vieni, oh Gesù, non tardare oltre